Dicono che sia quasi impossibile riuscire a premere lo spazio tra il cuore e il segui. Provaci, e se ci riesci, fammelo sapere nei commenti. Provaci, e se ci riesci, fammelo sapere nei commenti. Oh la madonna, veni. Tu le dis, aime-moi, prends-moi dans tes bras, je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps, et si tu m'abandonnes, je ne suis pas celle que tu es. Dicono che c'è quasi impossibile riuscire a premere lo spazio per il cuore in seguiti. Provaci, e se ci riesci, fammelo sapere nei commenti. Sous-titrage ST' 501 Ho scritto il nome tuo sulla pelle mia, non va più via. Corro, corro, corro come se non ci fossero domani. Corro, corro, corro perché mi hanno spezzato le ali. Arriverà questo dolore immenso. Corro, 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 corro. Corro, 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 corro. Corro, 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 corro. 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 Corro, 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 corro. Corro, corro, corro. Corro, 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 corro. Corro, corro, corro. Corro, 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 corro. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti